Rando! Perché? Sì! Via! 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 Vieni lì! Ma che sono lì! Ah! No, no, il ballo! Dai, lì! Rando, fa l'ultimo canto per me! Dai, gioca! Dai, di lì! Dai, di lì! Dai, bravalo! Dai su! Dai veloce, Kappa! Dai, dai, treci secondi! Dai, di lì! Veloce, veloce, veloce! Veloce, veloce, veloce! Dai, di lì! Dai, di lì!